Volevate una profezia? Eccovi la profezia! Sentiamo, re! Che cos'hai da dirci? Quando la tua testa rotolerà, rapido come sei divenuto leggenda, andrai ad accrescere. Questo è il tuo popolo! La riverenza per il mio nome. E di questo... ti ringrazio. Se sei il re, dichiarati re! Le altre seguiranno, se non farai ciò che va fatto. Ci siamo intesi allora. Se hai perso la parola, lascia che la spada parli per te. Prendila! E mostra al popolo il potere di Excalibur! Ho detto prendile, re! Solleva la spada! E come pensavo! Non lasceremo che quest'uomo semini discordia nella nostra fiorente nazione! non lo so! No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Hold up.